Metti una sera d'estate, un palco con artisti dai grandi trascorsi e la voglia di rivivere gli anni d'oro, quelli in cui le gonne facevano la ruota, i puoi imperavano e sulle piste da ballo si faceva rock acrobatico. A Francavilla per cinque serate sarà possibile rivivere atmosfere d'altri tempi, con artisti d'eccezione e la serenità che spesso sfugge nei tempi che corrono. Il Blue Bar presenta la sua dodicesima edizione. Ci sarà una serata iniziale fondamentale per la musica napoletana e per chi ama Napoli. Ci sarà il gruppo giamsenese Napoli Centrale insieme agli Osanna, con Gianni Sorrenti che è la sorella di Alan Sorrenti, poi un gruppo storico, quello che ha appagnato Pino Daniele per tutte le sue torne, Tony Esposito, Marangolo. Sarà una formazione veramente fantastica, tre ore di musica piena. Poi ci sarà la chiusura della manifestazione invece con i Nomadi, tre ore di spettacolo fantastico. Poi vi invito calorosamente a venire invece la serata dei Beatles, ci sarà un gruppo che si chiama Beatbox e fanno una sorta di musical. Poi c'è Elliot Murphy, l'ospite americano, c'è veramente tanta, tanta musica e tanta scelta. Poi ci sarà anche un ospite importante e straconosciuto, è Fausto Leali. Sì, e sai perché l'abbiamo invitato quest'anno? Perché lui è stato uno dei pochi italiani a suonare insieme ai Beatles. Nel 1965, durante la torne dei Beatles in Italia, Fausto Leali c'era e stava sullo stesso palco dei Beatles. Tutto qua. Francavilla si vestirà a festa, la città sarà disseminata di punti tematici, spazi dedicati come la mostra fotografica che ritrae artisti di fama internazionale in scatti inediti e affascinanti. Spazio anche alla beneficenza con una raccolta fondi per l'associazione Augusto per la vita, messa in campo dal Nomadi Fans Club di Pescara. Tentiamo di riportare indietro Francavilla, oltre che con la musica, anche con un'atmosfera particolare, quindi ci si potrà vestire come appunto all'epoca. Ci saranno diversi punti, il Pontile ad esempio avrà un suo ruolo nell'intero Blue Bar. L'intera zona insomma verrà riportata agli anni 70 e poi tanta bella musica, il Blue Bar che cresce, ormai una manifestazione consolidata che fa parte di una estate altrettanto bella francavillese.